Dai, dove state? E' qui? E' qui? L'hai drogato? Dile a chi? L'hai boccato? Dai vinci! Ciao! Bravo! Bravo! E' qui sei? E' qui sei? Due già... E' qui sei? E' qui sei? E' qui sei? E' qui sei? Vai, vai, procede! Dai, dai! Prima è lì Vemini. Fraga troppo. Un po'uxi d'escara di romantolo. Link. Bellamente in buckwheMiss. Fai digiti totesimo! Fai figliare! Sì, bravo! No, no, grazie. Sì, bravo! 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 Bravo!